Uffici dei membri dell'Ufficio di Presidenza. Al secondo piano, un tempo adibito ad appartamenti privati della famiglia nobile, sono ubicati gli uffici del vicepresidente vicario e del vicepresidente, mentre gli uffici dei due consiglieri segretari sono sistemati al terzo piano di Palazzo Ferro. Il vicepresidente vicario ed il vicepresidente di minoranza sono eletti dal Consiglio regionale all'inizio della legislatura e hanno la funzione di supplenza nel caso in cui il presidente del Consiglio sia impedito a presiedere i lavori dell'Aula. Anche i consiglieri segretari sono cariche elettive del Consiglio e svolgono un ruolo di governo e di regia dei lavori dell'Aula consiliare. Questo piano è altrettanto prezioso artisticamente, sebbene meno ricco e meno adorno, ma con affreschi classicheggianti di estremo pregio. Bisogna ricordare che anche in queste sale sono stati fatti dei restauri molto belli e accurati, così come nelle altre stanze. In particolare, le stanze dei due vicepresidenti hanno affreschi interessanti, una sui toni del giallo e una invece sui toni del grigio, risalenti ai primi anni dell'Ottocento.